Una è brava anch'io Ma è stupenda Se non avessi i denti si Se avessi solo le gengive Guarda che ti faccia quella amara Se avessi solo le gengive Anch'io ci vorrei stare E' sempre le unghie Eh, devono togliergli anche le unghie Ma un micione Vedo dei cucciolini Secondo me E' disparato Guarda che non sta tirando le unghie Sembra disperato però guarda te ho qui Che occhi Non sembra dire aiutatemi Prego Oh, bello Bello E' strutturato l'acchi vetro Guarda, guarda Sai cosa pensi? Insomma vorrebbe giocare Ho un cucciolone anche questo qua Eh sì Anche quella